Preghiera della Sera Gioisci, Maria, gioisci perché hai avuto la bella missione di consolare gli afflitti. Gioisci, splendore di gioia, che penetri le mura delle prigioni e degli ospedali. Gioisci, gioia purissima, che fai visita ai nostri fratelli, prigionieri e torturati, a causa del loro indistruttibile attaccamento al figlio. Gioisci, tu che rinnovi gesti che facesti ai piedi della croce, per tutti coloro la cui vita è una lunga crocifissione. Gioisci, Regina degli Angeli, che vieni a cercare le amate anime per condurle nella gloria. Amen.